Scusa con successo la cerimonia per l'inaugurazione del museo dedicato al grande cantante calabrese Mino Raitano, originario assieme alla famiglia di Fiumara di Muro, piccolo centro di 847 abitanti, prima facente parte della provincia di Reggio Calabria e ora della città metropolitana. Molti intervenuti per dare il proprio contributo affettuoso a Mino, personaggio unico per generosità e umanità, che ha fatto appassionare e commuovere con le sue canzoni migliaia di fan in tutto il mondo, in primis portando nel profondo del cuore e sempre alto il nome e il prestigio della sua terra, ovvero la Calabria. Le adorate figlie Giuseppina e Grazia sono state le naturali rappresentanti di contatto del padre, insieme con Pino Bernorio, presidente dell'associazione Mino Raitano Ollus, e alla presenza di uno dei soci, Tonino Russo. Ha condotto la serata il collega amico giornalista Emilio Buttaro, che ha raccontato Stralci di vita di Mino Raitano. Inoltre ricordiamo che il cantante di Fiumara aveva cantato quattro canzoni scritte dal roccellese Angelo Laganà. Durante la serata è stata mandata in visione con il breve discorso della signora Patrizia, moglie di Mino, che ha espresso parole veramente commoventi, piene di significato, ringraziando tutti quelli che hanno organizzato e desiderato l'evento, cioè quello di voler ricordare l'adorato marito, creando un museo in cui sono stati esposti i ricordi della vita artistica, con quadri contenente numerose immagini, copertine LP e CD, che hanno reso famoso nel mondo il cantante di Fiumara. E seguite subito dopo, sul piccolo schermo, una dichiarazione di Orietta Berti, che ha ricordato Mino come persona buona e generosa, avendola avuto accanto come partner in parecchie trasmissioni organizzate dalla RAI. Non poteva mancare il taglio del nastro, fatto dagli figli, Giuseppina e Grazia, per consentire ai numerosi padrizzanti ed amici, provenienti dalle varie città italiane, di accedere al museo. Una documentazione fotografica, curata nei minimi particolari, che ha permesso di ricordare il cantante calabrese e di rinverdire il suo patrimonio musicale, creato assieme ai suoi fratelli in primis da Franco, che è stato l'anima e la mente di quell'orchestra che si chiamava Fata Morgana.